A bambolo, mi devi da ringraziare, t'ho salvata la vita. Se non c'ero io a quest'ora, saresti morto affogato. Ma perché c'avevi una corda al collo? Te volevi suicidare? Oh, Bobolino, oh, lasciami spiegare, oh, lasciami spiegare, oh, lasciami spiegare. Ho avuto molta paura, ma devo, mi devo riprendere dallo spavento. E calmati, parla più piano, se non te capisco. Bevi sto ponce al mandarino, così arrivi un po' di colore. Invece che giallo sei bianco come un cencio. Ma dimmi un po', ma perché te volevi suicidare? Che per caso t'ha accannata la pischella prima del matrimonio, prima di sposarti? Oh no, Bobolino, stai sbagliando. Hanno tentato di uccidermi. Anzi, ha tentato di uccidermi il proprietario dell'albergo Bella Speranza. Un omone poco onorevole con due baffoni bianchi, Mr. Wallace. Odia tutte le razze, in modo particolare i cinesi mongoloidi come me. Ma te sei mongoloide, semmai cinese di Mongolia. Un fio del mandarino non è andato male. D'accordo, Bobolino, io mongoloide di Mongolia, handicappato mentale, ma tu mongoloide di Roma, handicappato mentale. Vabbè, non sta a far sofistica, ma io non ho capito una cosa. Che cazzo di nome è Mr. Varus? Vollus? Non mi ricordo bene. Oh, Bobolino, è molto semplice. È Wallace, in inglese significa tricheco. Mr. Wallace sembra proprio un tricheco. Vabbè, andiamo a denunciarlo. Io c'ho un amico in polizia, l'ispettore Nico Girardi, detto il pirata. Di sicuro il tricheco so bevono. Dai, voi non andate da nessuna parte, dai! Non denunciate nessuno, anzi io vi propongo un accordo, un patto. Vi offro un lavoro nel mio albergo Bella Speranza per procurarmi clienti. Accettate, dai, vi conviene. Oh, io sono senza lavoro, ma come vi diceva mio zio Topo, tutto ciò è molto disonorevole. A bambolo, ma che sei, il nipote del sorcio? Ah, no, Bobolino, a to è il nome e poi il cognome di mio onorevole zio. Vabbè, lasciamo perdere. Piuttosto che lavorare per Tricheco, preferisco annegare con la corda al collo. A bambolo, buttiamoci insieme. Hai perfettamente ragione, Bombolino. Bacino, bacino, bacino. E damogli sto bacino. Addio a tutti, se rivedemo in paradiso.